Dobro Lovers, hi guys, ciao ragazzi. Volevo fare questa mini lezione riguardo a questa canzone di Justin Moses che si chiama Impact. Dopo questa breve introduzione vi suonerò l'inizio di questa canzone e poi se volete approfondire di più lo strumento o anche solo questa bellissima canzone mi potete scrivere sulla mia mail. After this little introduction I will play a little part at the beginning, so and then if you want to learn more or to know more about these songs or everything, you can write me an email. Non è necessario avere un dobro per iniziare, io stesso ho iniziato con la chitarra e vi faccio vedere come mettendo semplicemente questo innalzatore di corde, lo mettete sotto il ponte e vi alza le corde, potete suonare come un dobro. Not necessary to have a dobro to begin with a dobro. Me too, I learned at the beginning with the normal guitar and I put this little extension on the nut. It's perfect anyway. I'm gonna play this little introduction, the dobro. Woo! Ok, molto velocemente vi faccio vedere l'intro di questa canzone. Cosa particolare già dall'inizio, questo roll che finisce qua. So the beginning of this song is already tricky because there is this little roll that stops here, because if you already play dobro you are used to go a little farther on, so your mind is not ready to stop there and begin another lick. Questa era solo una piccola introduzione per spiegarvi l'inizio di questa canzone. So, this was just a little piece at the beginning. If you want to learn more, or if you want to slow it down, we can talk about it. Anyway, now I will play it through all the songs, through all the beginning, very slow. So, at least you can see where to go, where you can go to play all this stuff. Comunque vi suono anche tutto il resto lentamente, in modo che possiate più o meno vedere almeno le zone dove si va a suonare. Quindi se volete saperne di più su questo bellissimo strumento o su questa canzone o su qualsiasi altra canzone ci sentiamo via mail. Dobro. Woo! Let me know.